Che mi ha fatto si valente Magliador! Non ero pure, c'era creatura! Cambia il buon che sia dal evasor! Ma la gente, via! Conosci larghi, o la dentatura, la casca da burro! Se sono pensato a Susa, mi sconfo! Ma non vogliamo mai Ti vedi le ganassi così forti che si spaventa chi mi sta a guardare e che se ne si lontana via per forza che vi un tremas che fa rispirare con tan furia la mattina che non si può dir maggior costanza e bagnaria con ancora più rovina se non temes che me a render grazie alla natura che mi ha fatto valente e magnador Lo che? La fune sarà creatura che mi vuol che sia del mio vaso! Galassi larghi e buona dentatura che me la soffra casco tan furore che sto pensando che sos mi sconfondo dubios di non passare un mese Vieni, ganassi così forte che si spaventa chi mi sta guardando e se noi si lontana via per forte che viene male che pari Andy! Mangi con tanta furia la mattina e mangeremo ancora con più possanza se non temes che me crepas la paz oppure da render grazie alla natura che mi ha fatto sì valente e magnador che buono che sei la creatura grande vuoi che sei del vaso Grassi larghi, buona dentatura, che me la soffra casco un tan furo, che so pensare in su se mi sconfondo, subito se non magari non so Nini, le ganassi tan forti che si spaventa chi mi sta guardando e se non si lontana via per forte deve un tremore e fa rispiritare mangi con tanta furia la mattina che non si può dire ma troppo salsa mangiare un corpo più rovina sono te mes che mi crepassa la palla Hai a ringraziare un signore che mi fece così mancioni non c'è stata né c'è stata creatura che dare una budella grossa come mio sole viaggi raghi viagni firrigni teatrini tu non so tanto scroscio che solo che ci penso mi cassario e mi viene un dubbio di non mangiare mi naucio menzo mondo
io lotte in mascella così forte che si spaventano quelli che mi stanno a guardare. Che se non se ne fui, non presta sotto questo portavoce. Acchiappa una tremarella che parla spirituale. Io mattina mangia così tanto che pare che c'aiuemmo e mangiassi ancora più assai. Se non mi scantassi, che mi si scippassero tutto cuore. Da render grazie alla natura. Così valente maniador. Non viene. Sarà che gabbia buei che sia da Ganassilare, buona dentatura, che mena sua fracas con furore, che son pensar que sos el mes conforme. Tu Dios de non mangiare un mes al mondo. Mi meni li ganassi così forte, che si spaventa quel che mi sta guardando. E se lui si allontana via per forza, che gli è un tremas che il pari in spirituale. Magni con tanta furia la mattina, che non si può dir ma sorpossanza. E magnareu ancor con più rovina, se non temes che il mes crepasse la panza. De merda basca, della casata dei troiani, e gentilom, mercadan, cittadin, signor, un grande gross, disposto, bel polit, e col sangue dus de Troia. Perché d'un porceletto e una Troia nasce il codeghin. De codeghin nasce Ravanelli. De Ravanelli, Ravanelli, de Ravanelli, Ravanelletti, de Ravanelletti nasce Zane. De Zane, Zani, de Zani, Zanolin, de Zanolin, Zanoletti, Zanoletto il camparo, il camparo, il camparino, il camparino, il camparello, il camparello, il granzello, la granzella sarduta, sarduta, sardella, sardella moleca. De Madonna moleca nasce il Pedrol. De Pedrol, Pedrolin, de Pedrolin, Pedrolet, de Pedroletto, Zaccagnese, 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 Zaccagnese. E Fassina, del Fassina, Scudella, Scudella, il boccale. E il boccale, il boccaletto. E il boccaletto. E il boccaletto, il fa mio padre. Che a toppe muger Madonna Nespola, che gli za mia madre, e che agaffa a me, che so zanol. E mio padre, che me la sa in testamento, di guardare quando il pioffe il tronezza. Poi quell'ampi la foto per l'aier. E il madit che lui lì dentro a quell'arca che trova sempre abbondanza de oi, de pan, de sal. Ma mi non go trovato altro che calci e pugni e mustazzoni e piezzo al culo. E chi mi chiama? Zane! Zane! E se mi vuoi gridare o dir vergò, io bastonati che fuma! Cosa canti tu, bestion? Se vuoi finire da cantare, venire chi ve lo venire. Ah, sì, vous, monsieur. Stasera, cosa te fai con la striglia in mano? La strigliava è il porcello, monsieur. È il porcello, gaiofo. Modi che chi ti insegna a strigliare il porcello? Non so tante cose, ma vedo che il porcello l'è contento. E quando lo striglio, lui canta la romanzina con... Dimmi un po', sto porcello è lo grasso? Fai conto, da lui a vous,
le poca differenza. Non te vergogni, Gaiofo, di comparare un porsello al tuo mestiere. Ho detto che sì, a mo' di creanza. Bella creanza, certo. Mettila all'ordine per farlo ammassare. No, oui, me porsello, oui, non può dire. Cosa è tu animale che te piangi? Per caso, perché capito che vuole comprare il porsello e non vi vergognate assassinare un forastiero in casa vostra? Il porsello che avevi in casa è un forestiero. Eh sì, un forestiero ultramontano. Ultramontano! Perché la sera che metto nella sua conca la sua minestra con la lavatura delle scuole e lo scominci a fare. Mi domando cosa vuol dire sto. Te vuoi forse che tocco una sbocconata in tua compagnia? E lui mi risponde oui. Tagli là, Piegora! Tutti i porselli fasti versi. Se non te ha altra ragione so difesa, senz'altro st'altra settimana da con la sentenza che sei massato. Monsieur, aspetti al manco che sia finita l'invernata? Per che causa? Perché la notte noi altri dormiamo insieme. Mi braccio lui e lui mi braccia me. E stiamo tanto caldi, come in una stalla. Me mancava di sapere mosta Noela, che la notte te dormi col porsello! Monsieur, prego, non potete comprare il porsello, piuttosto copeni, perché se copre il porsello mi me malo di dispiacere, smoranello. Bom, sia fatta la grazia, salvare il porsello e farti massarti! Ma se copemi e il porsello si mala di dispiacere, è moranello. Orso, chi via! Da spo che te me lo domandi in grazia, mi contento e te dago la parola. Ma ti staresto causa che sto inverno non ammassando il porsello, non mangerò chi spiede fegadini cui suoneranno sigarbi strucolai de sora via. Fegatini, marassi, garbi. Quelle bresaule sulla grela, coi felocetti. Quei rognoni la paella. Rognoni paella. Quella testa lissa con un piatto di verze mostarda fina da leccarsi gli dei delle mani. E da scuola mattina incantare il caligo con una feta di salame prosciutto e mandar che trio toscoe di bimbo. Dove corri tu? Abbracciare il porsello? No, vado dal beccher che venga a copare il porsello. No, caro, quando si massa più nessuno, torna in casa. Le baccanti, con le mani che non impugnavano il ferro, si gettavano sopra le vacche che pascolavano l'erba. E potevi vedere una che stringeva nelle sue mani una giovenca muggente gonfia nelle mammelle e la straziava in due pezzi. E altre che laceravano a brani le vitelle. E potevi vedere fianchi di buoi, zampe con lo zoccolo bifido, gettati in alto e in basso. Luridi di sangue. Una portava un braccio, un'altra un piede insieme col calzare. I suoi fianchi erano spogliati, così sbranati via. E quelle, le baccanti,
le mani ancora insanguinate spalleggiavano la carne di pensiero. Maria Elena! E me che ti sei? Chissà se sei Maria Elena. E fa regina! Fammi il tuo re! Dammi un vasetto! Intenenato! E finalmente te goderò tutti che i nostri fiori e vigne dammi retta se costai granché i tuoi capricci me fa diventar matto te offro fiori seghei dal gatto. Io soy el capitán Cardón, destruidor de Castillas, asolador de ciudades, de arretador de ejércitos, en desplanta campaña. Hallándome en el medio de un ejército así, ciego, piernas, cabezas, brazos y cuerpos. ¡Qué esquivo sangre! ¡Qué esquivo sangre! El sangre. Como el villano segador ciega el trigo con la hoz. Cuando soy nato yo, Marte me entró en la espalda, Hércules en el brazo derecho, Sansón en la izquierda, Atlante en las piernas, Cupido de la cara, Nerón en el corazón y Venere. No se dice. Yo camino, hago tremar la tierra. El cielo se asusta, mar y viento se calman. Las chicas se desnudan. Y los hombres, es normal, se meten a fluir. Yo soy aquí. Aquí, capitano. Sì. Sei qua per incontrare Maria Elena? Sei in cerca della... Maria Elena. Muy hermosa. Ho scritto un sonetto. Ah, sì. Stamattina all'improvviso a Treviso. Un sonetto perché sono tanto disperato. La mia ormai avanzata età non mi consente più certe prestazioni, ma se donna nomina con ditto dotto e savio che amore e umor me incita a spander l'anima. Me piove in Piave e in Tevere, nei laghi e in loghi vari, tanta acqua, tante lagrime, né soldi salva e accomoda, a dirme e darme grazia, se magno mugno e brontolo, se bevo sbavo e sgiosso, se dormo l'arme in sogno, se veggio voglia instabie, stia fania fina e cumua, pene che appana un tossego, che tira a terra l'animo, mi fermo in forma stabile, con mille affanni e cancari, che morte murta subito, e in fassi e in fossa spensame, un gramo grimo vecchio, suso su un sasso e asime, sto caso così orribile, degno di ogni memoria, che schifo, sì che va quei giovani, che orrore. Guarda un momento da mi senso una sera mia mandorla e gustandola cammina con i periodi di oh cara oh che mandorla oh che gran mandorla oh qua con me. Oh cara, oh che mandola, oh che gran mandola, oh quarto Y la tolta una volta está subito a bottega da nuovo da me. E alla panza contenta applicandola, la mia mandola, l'amore stati volte per te. oh cara, oh che mandola, oh che gran mandola, oh quarto oh cara, oh che mandola.
mandorla, oh che gran mandorla non fa così. In un solo boccon se l'adopera e l'effetto se vede in doppi. Cantandini remenandola e aggiuntandola. Non aspetta un momento de fi. Oh cara, oh che mandorla, oh che gran mandorla non fa così. Oh cara, oh che mandorla, oh che gran mandorla non fa così. Volta tutta la cosa si opera, ugualmente de notte e di dì. E come in questa mandorla stai osservando a fino a P. Oh cara, oh che mandorla, oh che gran mandorla non fa così. Oh cara, oh che mandorla, oh che gran mandorla non fa così. Saggio compagno, mi sapete dire che dote vi ha dato la società? Saggio compagno, a me la società ha dato 7 belle doti. Scusate, mi sapete dire quali sono? Serietà, umiltà, politica, forza politica, carta, coltello e rasoio. Alto e bello compagno, che ve ne fate della serietà e dell'umiltà? Io perché devo essere serio e umiltoso con i miei saggi compagni, con le persone degne e meritevoli. E della politica che cosa ne fate? Della politica parlo con i miei saggi compagni e con le persone degne e meritevoli. Scusate, della forza politica cosa ne fate? Parlo con tutti gli infami e traghettiatori. Scusate, bello compagno, della carta mi sapete dire che cosa fate? La carta devo traseggere soldo, centesimo e millesimo. Scusate, bello compagno, la vostra società è così povera da dover tener conto di centesimo e millesimo. Alto e bello compagno, non vi permettete a dirlo. Sapetelo bene che devo esigere centesimo e millesimo per non fare sporgere la camorra. Con una mano esigo soldo, centesimo e millesimo e con l'altra dispenso carte da 1000. Saggio compagno, che cosa ne fate del rasoio? Bello compagno, sapetelo bene che il coltello col rasoio c'è una grande differenza. E il rasoio, dove l'avete? Il rasoio lo tengo in tasca. Saggio compagno, mi sapete dire che differenza c'è tra il coltello e il rasoio? Bello compagno, sapetelo bene, mi serve per insegnare che il coltello è ferro amaro, ma il rasoio è ferro amaro che quando si taglia la faccia a un progettatore è un infame, ci avvelena il sangue e muore come un cane, come si merita. S'aggira per il mondo un individuo osceno, così diverso che sembra quasi disumano. È un essere inquietante. Forse non è un caso che a poco diventi contagioso. È un grosso uomo che si muove lentamente. Mangia sempre, dalla sera alla mattina, con l'isterica passione per qualsiasi proteina. L'obeso è imprigionato nel suo corpo assai opulento, sembra un uomo generato da un enorme allevamento. L'obeso aumenta di peso. L'obeso è una strana anomalia della natura. È l'uomo nuovo che assomiglia a un grosso uomo. È felice, vive in pace nel suo stato e si ingurgita di tutto, sembra quasi lievitato. L'obeso si è creato quel suo corpo così pieno per sfuggire dal terrore di non essere nessuno. L'obeso aumenta di peso. L'obeso siamo tutti magri e grassi. Siamo i nuovi paradossi. L'obeso è una presenza a tutto tondo. È il simbolo del mondo. L'obeso mangia idee, mangia opinioni, computer, cellulari, dibattiti e canzoni, mangia il sogno dell'Europa, le riforme, i parlamenti, i film d'azione, libri d'arte, mangia soldi e sentimenti e si ingravida guardando e mangiando gli orrori del mondo. L'obeso è ormai un destino senza scampo. È la follia del nostro tempo. L'obeso è un pachiderma nauseabondo. È il simbolo del mondo. L'obeso mangia gruppi finanziari, mangia spot e informazioni, aiuti umanitari, mangia slogan e ideologie, vecchie idee e nuovi miti, mangia tutti dai discorsi dei politici e dei preti e si ingurgita
esita la pace e la guerra, la pace e la guerra. L'obeso è ormai un destino senza scampo, è la follia del nostro tempo. L'obeso è una presenza a tutto tondo, è il simbolo del mondo. L'obeso aumenta il peso. L'obeso ha un aspetto imperturbabile e imponente, è un futuro che è sempre più presente. Mangia tutto, mangia il mondo come noi, senza il minimo disturbo, senza vomitare la mano. L'obeso è il segreto di un gonfiarsi disumano. L'obeso è l'infinito di un leopardi americano. L'obeso è l'infinito di un leopardi americano. L'obeso è l'infinito di un leopardi americano. Per gusto non mai